È ancora una volta un grande successo quello della Gran Fondo Squali Carrera, quest'anno unita alla Gran Fondo Vincenzo Nibali, in una special edition che ha infiammato Cattolica e Gabicce Mare. Sono stati oltre 2600 gli iscritti e più di 2200 i partenti alla manifestazione romagnolo-marchigiana, che ha regalato un weekend ricco di eventi. Grande protagonista Vincenzo Nibali, letteralmente preso d'assalto dai tanti appassionati che hanno scelto la Gran Fondo organizzata dal Velo Club Cattolica e dal Ciclo Team 2001. La domenica mattina, partenza della gara dall'acquario di Cattolica. A prendere il via, oltre a Vincenzo Nibali, anche il grande Franco Pellizzotti, insieme a Dalia Muccioli, Luca Pacioni, il pilota di Moto3 Nicolò Antonelli, insieme al grande campione di calcio Fabrizio Ravanelli. Nel percorso lungo di 136 km, a poco più di 10.000 metri dal traguardo dal drappello dei battistrada, attacca Vincenzo Pisani del team Falasca Zama Greco, che arriva a tagliare in solitaria al traguardo. Dietro di lui è sprint in salita, a vincerlo è Federico Pozzetto della Ciclico Paro, che quindi sale sul secondo gradino del podio, mentre terzo viene occupato da Federico Scotti della Cannondale Gop. Alle loro spalle arrivano nel tripudio generale Vincenzo Nibali e Franco Pellizzotti. Grande soddisfazione per il vincitore Vincenzo Pisani, che riceve la maglia di Vincenzo Nibali firmata dalle sue stesse mani. La corsa in rosa viene vinta da Barbara Lancioni, ciclista di Filottrano, davanti a Barbara Billi, terza posizione per Sonia Passuti. Nel corto di 84 km invece a trovare la fondo buona è Davide Tonucci del BB Bike. L'atleta di Fano attacca e se ne va da solo, giungendo al traguardo in solitaria. Seconda posizione per Fabrizio Amerighi, terzo gradino del podio per Fabio Virgili. In campo femminile, successo in solitaria per l'aretina Michela Gorini del team Fausto Coppi Fermignano. Per seconda taglia il traguardo Azzurra Dintino del team GoFast, mentre in terza posizione si piazza Lorena Zangheri del GC Melano. Dopo l'arrivo sulla splendida panoramica a picco sull'Adriatico di Gabicce Mare, via alla grande festa con tanto buon cibo, musica e le premiazioni protocollari per gli assoluti e la medaglia con lo squalo per tutti i partecipanti.